Sono stanco morto, mi metto qui per fare... Sconosciuto. Non è possibile. No, non è possibile. Non mi dica che... Chi sei? Chi sei? Senti, se vieni qua, ti regalo anche 5.000 euro e te lo spiego. Porco Dio! Vieni, vieni, vieni. Coglione, bastardo! Porco lurido, figlio di una puttana bagascia, corruto di merda, che tu possa morire di un cancro al buco del culo che tanto l'hai usato da frocio. Porco Dio! Porco Dio!